Qui a branché ce réveil de merde? Chier. Fallait que je me trouve un taf de flemmard, un truc de sonar, taillé pour les leftards. Alors j'ai choisi un job pour les cancres, un vrai métier de banque, profession saltabanque. Ma mère voulait, je devienne instituteur, mais j'ai pas créé l'eau chaude ni le fil à couper le beurre. Alors j'ai choisi un job pour les cancres, un vrai métier de banque, profession saltabanque. J'aurais pu être un sportif de très très haut niveau, peut-être footballeur, mais j'avais pas les abdos. Hello Mubarak, how are you my friend? Good. Nice. Là. Aywa. So we're here in Radio Yalla Yalla. Is your first time here in Radio Yalla Yalla? Radio Yalla. Parli inglese poco. Italiano vuoi che parlo? Dolce italiano? È la tua prima volta qua dalla radio? Oh, parli poco. Je parle français, mieux? Calme arabe? Araba. Alors j'ai choisi un job pour les cancres, un vrai métier de banque, profession saltabanque. Ma mère voulait, je devienne instituteur, mais j'ai pas créé l'eau chaude ni le fil à couper le beurre. Alors j'ai choisi un job pour les cancres, un vrai métier de banque, profession saltabanque. Saltabanque, c'est le caillou dans la chaussure, l'agitateur libre qui défie la censure. Voilà 15 piges, que partout je fous la foire comme un troubadour. Que je raconte mes petites histoires d'adolescents attardés qui rêvent d'un monde meilleur, qui rêvent d'égalité, qui dans sa chambre a trop écouté Bob Marley en dormant, point serré devant le poster du Che. Ouais j'avoue, y a pas de quoi se la raconter, d'être fier, de glander toute la journée, mais c'est pas de la fainéantise. Je peux te le jurer depuis tout petit, j'ai un problème avec l'autorité, moi pas comprendre. Quand patron dit travailler, moi pas obéir au chef qui crie toute la journée, même si moi pas ramener d'argent à ma banque, bah tant pis. Je resterai saltabanque. Fallait que je me trouve un taf de flemmard, un truc de sonar, taillé pour les leftards. Alors j'ai choisi un job pour les cancres, un vrai métier de banque, profession saltabanque. Ma mère voulait, je devienne instituteur, mais j'ai pas créé l'eau chaude ni le fil à couper le beurre. Alors j'ai choisi un job pour les cancres, un vrai métier de banque, profession saltabanque. Votre nom? Karine. Votre profession? Non, votre métier, votre travail, quoi. Poète ou musicien. Monsieur, vous me faites perdre mon temps, monsieur. Mes parents voulaient que je sois quelqu'un, que je travaille dur, pour pas que je finisse par fouiller dans une benne à ordures. Ils me voyaient architecte ou directeur de banque. J'ai choisi une autre voie, profession saltabanque. On m'a dit de me lever tôt, pas faire le feignant. J'ai donc réveillé tout le monde en chantant debout là-dedans. En mission sur les routes pour faire sauter la banque. Bandit de grand chemin, profession saltabanque. Nos parents se sont tués à la tâche, 13 heures par jour, parfois 7 sur 7 sans relâche. Les miens se levaient avant le soleil à 3 heures du mat. Le travail c'est la santé, va dire ça aux petits chinois qu'on exploite. Retour au 19e siècle, on voudrait nous faire travailler plus, pour gagner plus, pour dépenser plus, pour quelques points de croissance en plus. Faudrait que je me lève tôt, que je travaille tard, plus longtemps, histoire peut-être que je crève un peu plus tôt. Histoire d'équilibrer nos retraites, et pendant ce temps, notre président se fait doubler son salaire, l'air de rien. Va savoir au fond c'est peut-être un régime spécial pour payer sa pension alimentaire. Pour me faire gober toutes ces conneries, faudra se lever de bonheur. Je suis tout sauf un feignant, moi aussi je donne de ma sueur. Je m'arrache H24 sans relâche pour un autre. Sai che cosa, amico mio? Non ne ho parlato ancora con te alla radio. Buongiorno, se buona radio questa, fare persone sei contento così e sei contento che persone vuoi. E tu e io ci conosciamo di prima, siamo amici da qualche mese fa. Ci siamo buoni amici, però qua la gente che ascoltano non ti conoscono. Chi sei te? Eh sì, perché tutti i giorni nuove persone andare, sempre provare la frontiera e ritorno Porta Taranto, quindi nessuno conosce così e Emilio sta bene che è abbastanza pare tutti vivo. Cosa è successo oggi? Se oggi molto brutta giornata perché polizia napolitano si è preso persone così, non è giusto che la strada chiedere senza documenti, questa situazione è molto brutta. Dove hanno preso le persone? La strada come vicino al commissariato. E questo a che ora?
E alle 11, 11 e mezza è così. Sono i ragazzi che erano qua da sotto il ponte, che andavano dalla Caritas, può essere? Sì, anche ieri ho visto quello che vicino sotto la ponte. C'è una persona, è straniero, non lo so di che paese, e si è controllato come parlare, è molto legge brutto per straniero, magari perché non lo sai, sia come parlare. Non che è una cosa normale che se parlare, per favore amico dai documenti, così è. Non che chiedere fai tu documenti o no che tu una persona prende fai l'abbraccio, non è questa cosa, è giusta. Non è questo paese di fascisti. Grazie mille. Buona giornata. Anche io piace buon'ora musica perché io sono arrabbiato a queste cose. Tutto il mondo è abbastanza arrabbiato oggi con questa situazione della pulizia del fiume, con la polizia. E perché? Perché non lo sai che fai vedere persone ancora. Questa solo tutti gli migranti, persone dove a casa, c'è vestiti di mangiare, cibo, dove buono, che non voglio, perché frontiera è tutto chiuso. Già ferma 5 anni di Italia, va bene, e due persone, migranti, di persone dove a casa, che voglio vedere persone, la bimbo, e maschio, femmine piccoline, c'è un anno, 6 mesi così, e persone tanti piccoline. E dormire la notte qua a fiume, questo non è buono. E poi c'è molta gente che pensano, boh, loro stanno dormendo dal fiume, perché non vanno dalla Croce Rosa? E perché? Croce Rosa voglio pronto digitale, c'è tante cose, quanto entrare, tutto controlla, non lo sai perché così. E prima, l'anno scorso, Croce Rosa non è così come oggi. Croce Rosa quindi così no persone andare che c'è 200-300 persone, 5 bagni, mamma mia. C'è che paese questo Italia come altro nostro paese. Ed è una più brutta situazione di 20 milioni. Cosa succede di più nel campo della Croce Rosa? Come sono per esempio le camere? C'è la stanza 6 persone sempre. E acqua sempre. La mattina che è sera è niente caldo perché ora è freddo. Come andare uguale, persone così non più voglio venire perché bagni non lavati. E più brutti, peggio di schifo ancora. Non lavano i bagni? Sono tutti sporchi? Sì, così è malattia, così voglio persone che dalle fuori dormire, che anche preso pronto digitale, stranieri così e casini. C'è il riscaldamento dalle stanze? Sì, c'è stanze scaldamento perché dalle fuori quanto è dalle fuori non è sistemato buono perché quando tu lavi qualcuno davanti faccia tutte cose e c'è acqua fredda così non voglio persone voglio andare. Allora queste sono una delle ragioni. Poi com'è il cammino per arrivare alla Croce Rosa? È sempre camminare. E se un'ora, sì, un'ora di camminare, 4 km Camporoia qua, finale fiume. Così le persone non vogliono venire, rimani qui perché è lontano, tanti lontano. C'è qualcuno voglio qualcosa di comprare, bimbo e di qualcosa, e così persone troppo difficili che non persone rimani vivo là. Boh, allora amico mio, vuoi dire qualcosa più? No, grazie mille, voglio ascoltare musica clandestino perché tutti oggi giornata è brutto. Allora mettiamo clandestino qua? Sì. Clandestino.
Perché clandestino? Perché ho situazione molto brutta in Italia. Io quando vedere qualcosa e se pensare che perché così non è tutto di la vita che dormire la strada. Boh, allora andiamo ad ascoltare un po' di clandestino. Sena Fit Balti. Balti, Master Sina, yeah, clandestino, perché senza soggiorno, perché senza la mamma, perché senza ritorno, clandestino, io voglio diventare ricco, faccio contento la mamma, senza cadere a picco. مخك في البلاد وقلبك في الشانزليزيه رايح بين الوراق وبين الحومه ديفيزي ساكادو على ظهرك تمشي من غير جبس هايم في الكياس خايف من السياغس ولاد بلادك برشا نفسي لا يرحم من مات روحي لا تقولي بن عمي من البلاد رفيت بالغربه والبرد الوحش ولا لذا فيق على صوت الكنيسيه متوحش كلاذان في الصباح دهان كباب صوص الجيريان سكر عيني كان تحلم بلا كلاس الايطاليان قالوا جاي من البلاد قالوا عليك بلاد ما ياكلش الحلوفه ما يخمم كي كفار اللوفيا عربية والديكور فرانسيس تحب تجيب طوالك جيب الدينار بالدفيز كلمني عالزيغو سيس توا نقولك واكري عربي هايم بينا حيوت بلاد العكري كلاندستينو perché senza soggiorno perché senza la mamma perché senza ritorno clandestino io voglio diventare ricco faccio contento la mamma senza cadere a picco. Sono venuto in Italia, venuto da piccolo, arabo in Italia. Quello che dicono scappato dal paese su una barca. شفت العينة يا ولاد بلادي كيفاش غارقة. c'è chi salvato, c'è chi morto, c'è chi negato. Senza ritorno, buongiorno l'Italia. Ciao la Tunisia, harb il-bled ma track il-polizia. Mi sono rangiato, ho sbagliato, ma hanno attaccato per maleducato. Io sono cresciuto, ho pagato. اليوم نروح لأمي بالبانيولا فوق الباتو. Non devo dire grazie a nessuno, perché la mia vita l'ho fatta da solo. E quando da bimbo ti aspettavo il regalo, io ero fuori a raccogliere il denaro. Clandestino, perché senza soggiorno, perché senza la mamma, perché senza ritorno. Clandestino, io voglio diventare ricco, faccio contento la mamma, senza cadere a picco. Pensa a me, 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 penso a te, pensa a me, pensa a me, pensa a me, pensa a me, pensa a me. Clandestino, perché senza soggiorno, perché senza la mamma, perché senza ritorno. Clandestino, io voglio diventare ricco, faccio contento la mamma, senza cadere a picco. Clandestino, perché senza soggiorno, perché senza la mamma, perché senza ritorno. Clandestino, io voglio diventare ricco, faccio contento la mamma, senza cadere a picco. Non devo dire grazie a nessuno, perché la mia vita l'ho fatta da solo. E quando da bimbo ti aspettavi il regalo, io ero fuori a raccogliere il denaro. Oh
Rita Marley, Baba Bob Marley. Hey, this fall in Jamaica, Adaraga de Moy Africa. Yeah, Teddy Afro. Abu Dhabi, Pina di Reggae man. Ijina Jasizo break like Sabanya party or Chitaraku. Sabiara gave us so in the sun. Akashifo Marley Ibekita. Bob Marley. This is Bob Marley song. Teddy Afro in Ethiopia. Beautiful song. Wow. Bob Marley, Rastana, African people self-deception. Bob Marley is not solution. It is time we stay with Chester. It's a more fire we don't need data. African people self-deception. Bob Marley is not solution. Unite yourself, black people wise. Unite yourself. Be wise, be wise. Unite yourself. Babylon fall. Babylon, Babylon, Babylon fall. Reggae. Rita Marley, this Marley, Ziggy Marley, this Marley, Cassie Choosy, Cassie Wasti. Come on, come on, come on. Shasha Marley. Whoa, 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 whoa. You Teddy Afro. Beautiful song. Thank you, Teddy. Shashamane. Whoa, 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 whoa. Thank you, my friend. My name is Henok. Henok. Yeah. I'm from Ethiopia. Yes, I love Teddy Afro. Yeah. Ventimiglia. Oh, this is my first time. Yeah. No. I have 4 days. 4 days only. Yeah. Yes, little. Today? No, anything not up. Okay, the police is coming. We say clean everything. Say something, anything. I don't know. Okay, thank you, my friend.